campana sta suonando, ma fatela tacere, perché di andare a scuola proprio voglia non ne ha. Alzarsi così presto non è poi salutare. Ragazzi, prima o poi mi ammalerò. Invece oltre la scuola 100 cose devo fare: inglese, pallavolo e perfino Latin dance. E a fine settimana non ne posso proprio più. Mi serve una ricarica per tirarmi su. Ho un sistema rapido, infallibile, geniale. Fortunatamente io ce l'ho. Se me lo chiedete per favore, il segreto. Ciao a tutti, quello che preparerò io è una rivisitazione del classico tiramisù. Farò un tiramisù con le fragole. Quello che ci occorre sono le fragole, il mascarpone, le uova. Io uso 250 g di mascarpone, quindi mi basta solo un uovo, lo zucchero, la panna da montare, i pavesini e per la bagna dei pavesini il succo d'ananas. Adesso procediamo. Occupiamoci delle fragole. Taglieremo la parte esterna così per la decorazione e la parte interna a quadrettini per il ripieno. Parte esterna per la decorazione, parte interna a quadrettini e così via. Allora, ho separato il tuorlo dell'uovo e ci ho aggiunto un cucchiaio di zucchero, e il bianco dell'uovo lo montiamo a parte. Vado ad aggiungere il mascarpone. Il bianco delle uova. Questo poi lo leccheremo. Ma non lo facciamo vedere. Non uso più il frollino perché la mia amica Vanessa mi ha insegnato che se no i bianchi si smontano. E aggiungo anche la panna che avevo montato in precedenza. Ed eccola qua. Bene, adesso procediamo all'assemblaggio. Bagniamo i nostri pavesini nell'ananas e facciamo un primo strato.
andiamo ad aggiungere le nostre fragole tagliate a dadini. E procediamo con il secondo strato. Bene, fatto anche il secondo strato, eccolo qua, andiamo a versare la nostra crema. E adesso passiamo alla parte finale della nostra preparazione, andando a mettere sopra le fragole che avevamo tagliato. Io non ne avevo tantissime in casa, quindi faccio con quelle che avevo, perché come saprete non possiamo andare a fare spesa tutti i giorni, ma se voi ne avete più, mettetecene anche più di fragole. Ed ecco qua il risultato finale, che adesso andrà in frigo. Grazie a tutti e ricordate, io resto a casa, io resto ai fornelli. Ciao ciao! Io vi svelerò